campere le colline pure da sopravvissuto, probabile, probabile ok No, no, no. Ah, ballordissimo. Ok. Ok, forse non è nabba come nurse. Accidenti. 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 Grazie a tutti Ow! Qualcuno dovrebbe cercare il totem Ed arrivava da questa direzione all'incirca Lo stai facendo? No Dai camperona Ok ho trovato il totem Avvi bruto il naso No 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 Attenzione 3 2 1 Bomba No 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 Però vedete come si fa a tenere una nurse È difficile Assolutamente difficilissimo Ma ce la si può fare Avete sei minuti per votare Se vivo o muoio Penso proprio che Devo fare punti Sì quanti mamma mia Devo fare due generatori per essere full E' la erbotenza Ma non cretino Lo so Ho recuperato Sarà una nurse con noi Voi che dite? Dai che faccio Max E' la Lion Earth Scooby Doo Mamma mia quanti che si stanno iscrivendo Ma tu sei un idiota Oddio Lion Earth ha fatto iscrizione Oh my god Galek corri Fuggi galek Oh my god Oh my god Ok arrivo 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 Non finire di curarti Non finire di curarti Non finire di curarti Non finire di curarti Fantastico, ti vogliamo tutti bene Porca miseria maladra Ora muoio io Tesoro, tesoro Ok Mamma mia Tutti ti uccidevo in 40 lingue, giuro Mamma mia Buonanotte Tremor Alla prossima, grazie per averci fatto compagnia My god Ma sei un coglione Dovevi finire Dovevi finire Dio mio Ok È una nurse Baby Sono d'accordissimo Ma sta imparando in fretta Cazzo di ridi Mi hai fatto quasi morire Mi hai fatto quasi morire Imbecillo Sfraziato Ok Prima che fa DC Me ne vado anch'io Ragazzi Epico Molti si lamentano Si lamentano Si lamentano Si lamentano molti anche del Si lamentano molti anche del DS Non mi sembra che stanno facendo molto Io Io Sfraziato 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 Sfraziato